Sfida al vertice, quando il gioco si fa duro i duri cominciano a giocare Ospiti per confermare il distacco di 9 punti e ipotecare il campionato Padroni di casa per provare a riaprirlo Questo e molto molto altro è promozione Girone B Serrarico Molassana, benvenuti Sedicesimo, subito Molassana in attacco Cross di Russo, il portiere smanaccia sugli sviluppi Novaresi viene steso ma per l'arbitro si continua, tutto regolare 22esimo, occasione Serra, doppio salvataggio di Kuvazzis Gazzo tenta il pallonetto ma Koeman salva di testa 34esimo, la svolta, Ciccia sulla destra mette il cross Incornata di Lobascio e palla in rete Serrarico in vantaggio grazie alle prodezze dei suoi due gioielli Ciccia e Lobascio È 1-0 Quarantesimo, Ronco in area, cross respinto Arriva il tiro ma va alle stelle 43esimo, ancora Ronco dalla distanza Kuvazzis devia in angolo 52esimo, ancora Serrarico in contropiede con Ciccia Che scatta, è velocissimo Palla Gazzano che di prima scarica su Ronco ma la palla sfila a lato 65esimo, occasione Molassana Tiro cross di Caramello Ma non ci arriva nessuno 67esimo, occasione da rivedere Doppio fallo, uno in area ed uno subito fuori Per l'arbitro quello da sanzionare è soltanto il secondo Niente rigore 70esimo, ancora Molassana Tiro di Caramello Piazzato ma lo bascio Salva di testa 78esimo, angolo di Ronco Parte il tiro e Novaresi svirgola nella sua porta Autogol sfortunato Il Serrarico si trova in doppio vantaggio È 2-0 E come si suol dire il secca mormorò Forza Serrarico 85esimo, contropiede Serra Tiro di Lobascio Fuori di nulla Vince e convince il Serrarico Che mata il Molassana nel super derby di promozione Girone B Purtroppo per problemi tecnici non abbiamo il palo finale al novantesimo di Lobascio Che avrebbe corroborato ulteriormente il risultato Migliore in campo, senza dubbio Ciccia